Ieri l'Evangelista Matteo ci ha narrato la genealogia di Gesù, collegando Gesù ad Abramo, a Davide. Oggi San Matteo ci presenta concretamente come Gesù è nato. Ci dice che sua madre era promessa sposa di Giuseppe, prima che andassero a vivere insieme, Maria si trovò incinta per opera dello Spirito Santo, cioè Gesù non è stato generato come noi tutti. Noi siamo stati generati dall'unione di un padre e di una madre nel rapporto intimo. Il caso di Gesù è completamente diverso e io chiamo per miracolo dello Spirito Santo Dio che ha creato tutto l'universo con i suoi segreti che la scienza non riesce ancora a scoprire, scopre ogni giorno, mano a mano, ha compiuto questo grande miracolo facendo concepire una vergine, una donna, una ragazza vergine che rimane ancora vergine durante la gravidanza e anche vergine dopo il parto. Io chiamo semplicemente miracolo di Dio. Non si capisce, ma Dio può fare ciò che noi non riusciamo a capire. A questo punto i protestanti insultano Maria, mettono addosso la loro lussuria, la lussuria dell'umanità, dicendo che è donna come tutte le donne, ha partorito come tutte le donne. E qui vorrei anche insistere, ne parlerò ancora. Maria non ha partorito come tutte le donne partoriscono. Togliete questo dalla vostra testa. Tutte le donne partoriscono nel dolore, nel sangue. Non è stato così per Maria. È stato un'estasi. Allo stesso modo che ha concepito, è così che ha partorito Gesù, in estasi. Gesù si è trovato davanti a lei. Sempre io chiamo miracolo di Dio. Allora, Giuseppe era un uomo giusto. Quando si è accorto che Maria è incinta, non voleva accusarla pubblicamente. Pensò di ripudiarla in segreto, perché accusarla sarebbe infangarla. Tutti potevano pensare che Maria ha commesso la fornicazione, ecco perché voleva segretamente ritirarsi. Ma perché Dio ha voluto far nascere il suo figlio da una vergine promessa sposa, cioè fidanzata? Ma non poteva nascere Dio e il suo figlio da una vergine che non è fidanzata, promessa sposa. Perché Dio ha fatto questa scelta? Perché tutto è stato programmato da Dio. Prima di tutto, perché Dio ha voluto mettere insieme
Maria e Giuseppe, perché la gente non possa accusare Maria di fornicazione, la prima cosa, perché la gente pensava che Gesù era figlio biologico di Giuseppe, perché questa rivelazione dell'angelo a Giuseppe e Maria è rimasto tra loro due. Tutti, anche i parenti, non sapevano niente. Allora Dio ha voluto proteggere la Santissima Vergine Maria da questa vergogna. E poi Maria, essendo vergine, vivendo da sola, concependo il figlio, poteva anche essere lapidata, perché le donne che commettevano adulterio o fornicazione si trovavano incinte senza marito, le lapidavano, morivano. E poi un'altra ragione per cui Dio ha messo insieme Giuseppe e Maria è perché Giuseppe sia di aiuto a Maria. Vedete, durante la fuga in Egitto, l'uomo è sempre un uomo accanto alla donna, l'uomo aiuta la donna. E poi l'altro motivo, perché a dare il nome era l'uomo, il padre, che doveva dare il nome, come l'angelo lo dice. È lui che dava il nome alla circoncisione. Ci voleva che ci sia la presenza di un uomo. E poi l'ultimo motivo, Gesù doveva nascere come in una famiglia normale, anche per nascondere a Satana il mistero dell'incarnazione e della divinità del Figlio di Dio. Così anche Satana non poteva pensare che questo è il Figlio di Dio che si è incarnato, è il Messia che si è incarnato, anche se aveva sospetti vedendo la vita che faceva Maria, vedendo la vita che faceva Giuseppe. Satana aveva qualche sospetto, ma non era sicuro. Ecco perché alcune cose non lo dovete sempre dire. Satana vi ascolta. Alcune cose sono da serbare nel vostro cuore. Alcuni segreti più profondi del vostro rapporto con Dio sono da nascondere. Oggi leggiamo nei libri dei santi, il santo ha fatto così, e noi pensiamo che tutto si racconta, non sai in che modo quelle cose che riguarda il santo sono parvenute a noi. Si vive nella civiltà della superficialità, dell'esteriorità, dove si esteriorizza tutto. Non c'è neanche il pudore con il suo corpo. Satana ci studia, ci guarda, vede tutto. Quando vede un'anima eletta, moltiplica le persecuzioni. Dove c'è un'anima eletta, cerca sempre a distorgere il progetto di Dio su di te. Più un'anima è eletta, più quell'anima è perseguitata. Non pensate che l'anima che non è perseguitata è beata. Questo è lo spirito del mondo. Il mondo pensa che
Chi è felice, chi è beato è colui che non soffre, non ha persecuzione, non è odiato e così via. Tutto gli va sempre bene, mentre le anime elette soffrono molto su questa terra. E spesso la sofferenza viene di Satana che li mette alla prova, che li accusa davanti a Dio giorno e notte, e Dio permette le sofferenze alle anime elette. Ritorniamo al nostro testo. Mentre Giuseppe stava pensando a considerando queste cose, di ripudiare Maria segretamente, gli apparve l'angelo. Non è scritto di quale angelo, ma pensiamo con certezza anche di non sbagliare che è l'angelo Gabriele, che gli assicura, che dice: Giuseppe, figlio di Davide, non temere di prendere con te Maria tua sposa. Dunque l'angelo appare a Giuseppe, gli conforta. Possiamo anche supporre che Giuseppe aveva la familiarità con gli angeli, come anche Maria. Questo lo troviamo nelle rivelazioni private. E l'angelo dice che il bambino che è generato in lei viene dallo Spirito Santo. Questa identità divina di Gesù. E l'angelo certifica che darà alla luce un figlio e tu lo chiamerai Gesù. Donc sei tu come padre putativo, come uomo che deve dare il nome. E l'angelo specifica anche la sua missione: salverà il suo popolo dai suoi peccati. Dunque Gesù viene per salvare il popolo dai suoi peccati. Gesù viene per salvarci dai nostri peccati, dai tuoi peccati. Gesù viene per questo. Se sei santo, non hai peccati, Natale non ha senso per te. Se non sei nella dimensione del peccato, sei già redento, ma Natale non ha nessun senso. Se non ti riconosci peccatore, peccatrice, se non ti stai battendo il petto giorno e notte, se non stai riconoscendo i tuoi peccati, Gesù viene per i peccatori, non per i sani. E Matteo precisa che tutto questo viene perché si compisse ciò che era stato detto dal Signore: ecco, la Vergine concepirà e darà alla luce un figlio, a lui sarà dato il nome di Emanuele, che significa Dio con noi. Dunque in questo Vangelo abbiamo l'identità di Gesù: salverà il suo popolo. Già il nome Gesù significa Dio salva. Dio salva. E Emanuele, Gesù si chiama anche Emanuele, che significa Dio con noi. Gesù viene a stare con noi. Stare con noi perché? Non per fare le vacanze e poi per ritornare dopo 33 anni. No, Gesù viene a stare con noi per salvarci. E quando Giuseppe si sveglia, fa tutto come gli aveva ordinato l'angelo. Prese con sé la sua sposa. Giuseppe obbedisce alla lettera all'angelo. E noi, quante volte il nostro angelo custode ci ha già parlato? O non vogliamo obbedire, oppure obbediamo per un tempo
e poi dopo incominciamo la vita come prima. Dimentichiamo le cose che abbiamo promesso, le cose che stavamo facendo per Dio. Entra la sonnolenza, la pigrizia, l'abitudine nelle buone cose e trascuriamo. Ma Giuseppe non si è comportato in questo modo. Giuseppe è stato fedele fino alla fine, ha accompagnato il bambino Gesù, ha aiutato Maria. Giuseppe si è comportato agli occhi della gente che vedeva da fuori come un marito esemplare, un lavoratore. Ma la gente non sapeva che cosa vivevano. La gente pensava che sono marito e moglie, mentre non è così. Giuseppe non ha osato neanche toccare Maria, perché c'è un film di blasfemia che avevo visto dove Giuseppe toccava Maria, Maria resisteva. Sono i film da strappare, da distruggere, perché insinuano l'impurità, il peccato, perché c'è gente che non può concepire nella sua testa che un uomo e una donna possano stare insieme senza lussuria. C'è gente che pensa così, gente talmente lussuriosa, rovinata, contagiata, che pensa in questo modo. E questa gente ha anche pensieri impuri, fa la proiezione del suo stato interiore, dei suoi peccati, su Giuseppe e su Maria, mentre le cose non erano così. Già in questo mondo vediamo le persone pure che possono vivere con un uomo o con una donna nella stessa casa senza toccare l'altro, senza pensare male, anche se la tentazione viene, resistono, dicono di no. Ci sono delle persone, anche all'età avanzate, che anche conosco personalmente, che non conoscono uomo, che non conoscono donna. Donne che hanno già più di 60 anni, che non conoscono uomo, che sono ancora vergini. Sembra parola vergognosa oggi, nel mondo così corrotto. Anche uomini che non conoscono donne. Dunque, fratelli e sorelle, finisco chiedendovi di vivere come Giuseppe e Maria, nei rapporti di amicizia, nei rapporti coniugali, di impegnarvi come Giuseppe si è impegnato per Maria e Gesù, di servire la vostra famiglia come Maria ha servito Gesù e Giuseppe. Come Maria e Giuseppe hanno potuto accogliere il Figlio di Dio per la loro intercessione, chiediamo al Signore la grazia di accogliere il suo Figlio che viene nei nostri cuori. Che Maria e Giuseppe ci aiutino ad accogliere Gesù, ad occuparci di Gesù, a proteggere Gesù in questi tempi dove
Erode in ogni angolo delle nostre città, dei nostri paesi, sta uccidendo Gesù Cristo. Sia lodato Gesù Cristo.